Butta la spazzatura, vai, bravo, butta la spazzatura, vai, butta tutta la spazzatura, vai, su, bravissimo, vai, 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 qua, questi, bravo, ma anche questi, bravissimo, bravo, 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 ma le fine non si spiega, le fine, abbiamo finito. Vita questi, dai raccogli, raccogli e metti dentro, bravissimo, bravo, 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 sai, su, vai, raccogli, bravo, raccogliamo tutto per bene, dai, su, pulisci, pulisci, dai, raccogli, bravo, bravissimo, bravo, bravo, ma, oh, quello qui, Guarda, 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 bravissimo, grande pulitore, grandissimo pulitore, bravo, bravo, un applauso.